Abbiamo chiamato Broken Speakers l'album. Ti connesce? Martedì. Un bel cazzo. Quello di sa sentito. No, non mai senti i dischi, mi sono un per cazzo, mi sento rap americano. Vabbè, ma il disco no. Sarà una merda come i dischi che avete fatto prima. Dai, mi scasso il cazzo, l'uscio, mi ha fatto fa pure il featuring, porco Dio, manco volevo fa. Vabbè, ma perché, scusa, che vuol dire? Che fa cagare. Ma non siamo scrausi, cioè, ma se può fare. Culo, dai, dai, quest'altro, quell'altro psicopatico, il nano, Bagondi, ma fate cagare. Vada rubà. E direttamente da Roma, uno delle king di Roma, il grande Noiz Narcos. Buonasera. Bella frate. E poi arriviamo a Napoli, lui è Roma delle quattro figate, è brutto che non si sciora mai più, che qua arriva uno sputo, ma è brutto come ci abbia schiaffi a tutti qua. Uno sputo in faccia non sarà mai arrivato, non è tanto uno sua mano. Porco Dio padre, non posso tutto di più. A più pietra non mettete mai più, è arrivato da qua lo sputo, non lo so che cazzo è stato, ti giuro ti rompo il culo, coglione. Ma c'hai pagato 15 euro per sono molta, molta folla per te, grandi collaborazioni con la scena rap italiana, quindi molto quotato. Sì. Cosa vorresti fare in domani? Hai qualche progetto in mente per altre collaborazioni? No, ti ho detto adesso ristamperò i miei vinili, i primi album che ho fatto in vinile e poi farò un album nuovo probabilmente. Click, tutti i cazzo dei giorni. C-Clan. Every city, all Italy, all day, every fucking every day. Fucking every lodge on the street. Fucking local, fucking nigga. Lodge. Fucking lodge on the street. Vai, troppo giusti, puoi è dirlo. Possibile noi se fare in Italia fuck the police? Sì, tranquillamente, anche giusto per quello che lo sapevo che giusto, facevi la cosa. Questa è Di Bassi, eh? Sì. Puntini Puntini è un artista di musica in generale italiano con cui non collaborerei per nessun motivo. Rap? La versione di Bassi, di musica in generale. Diciamo uno che te fa schifo proprio, devo dire. Ah, Ligabue. Oh, vaffanculo. No, se devo dire uno proprio che mi fa cagare la prima nota, quello è Ligabue.